Anna! Chi sei? Sono Agosto. Agosto? Oddio. Oggi è il mio ultimo giorno e sono venuta a salutarti. No, ti prego, non andartene Agosto. Abbiamo ancora tante cose da fare insieme. Ubriacarci, pisciare a mare, ballare la casalinga. Per voi è arrivato il momento di tornare alla vita di tutti i giorni. No, io non posso affrontare settembre. Non sono ancora pronta a svegliarmi presto, a mettere le maniche lunghe, al senso del dovere. Io ancora non ho voglia di fare un cazzo. Io amo te. Sei ancora di birra turronata. E se mi baci di nuovo senti la pasta coi tenerumi di ieri sera? Ti amo, Anna. Ti ho sempre amata. Soprattutto quando ti tuffavi, ti usciva il muco dal naso e tu non te ne accorgevi. Una volta me l'ha tolto pure il bagnino. Tornerò l'anno prossimo, Anna. E sono sicuro di ritrovarti con gli stessi buchi di cellulite. Puoi contarci. Ci provo ogni anno, però poi la prova costume finisce a schifio. Ti ho lasciato della sabbia dentro al costume. Portala con te. Promesso. All'anno prossimo. Ciao. Oh, a proposito. L'anno prossimo vedete di non farmi trovare plastica, foreste bruciate, ghiacciai che si sciolgono. Adesso, se no io all'anno prossimo non ci arrivo, va bene? Tante belle cose. No, si no! No! Grazie a tutti.